Welcome to the weekly recap of English news from Italy and Friuli Venezia Giulia. Trieste commemorates Liberation Day with a solemn ceremony at the Risiera di San Sabba. Italy marked the 81st anniversary of the liberation on April 25th, 81 years since the end of the Nazi-fascist occupation, the event that laid the foundation for the Italian Republic and its democratic constitution. In Trieste, the central commemoration was held at the Risiera di San Sabba National Monument, Italy's only Nazi concentration camp with a cremation furnace on national soil. Questo è un luogo drammatico dove sono morte persone, ebrei, partigiani, di tutto e di più, e finalmente mi sembra che siamo abbastanza uniti. Friuli Venezia Giulia's coastal link returns, connecting cities, coast and lagoon by sea. Regional maritime transport in Friuli Venezia Giulia resumes on April 25th, with expanded routes connecting Trieste, Grado, and Lignano Sabbiadoro. This year brings improved reliability, better integration with local transport, and added flexibility for passengers. Friuli Venezia Giulia promotes U.S. ties and Trieste's role in global trade. On a mission in Washington, D.C., Friuli Venezia Giulia Governor Massimiliano Fedriga highlighted Trieste port as strategic hub in emerging global trade routes, including the India-Middle East-Europe corridor, and emphasized the stable U.S.-Italy economic ties. He also met with an IMF official to discuss development in the Balkans. Diciamo che IMEC rappresenta un'opportunità non soltanto per Regione Friuli Venezia Giulia, ma sta all'interno della strategia nazionale con un interesse globale, quindi con il Friuli Venezia Giulia nodo di collegamento tra Far East e Centro e Sud Europa, ma soprattutto anche asset strategico logistico per garantire, visto anche la situazione complessa che sta avvenendo a livello internazionale, per il futuro alternative al commercio e alle economie del pianeta. Dall'altro sicuramente la grande opportunità di supporto all'area balcanica che passa sempre attraverso il Friuli Venezia Giulia. Anche il Fondo Monetario Internazionale ha sottolineato la strategicità di quell'area a cui noi vogliamo dare il nostro contributo per far crescere e per ovviamente tenerla sempre vicina all'Europa e alle democrazie occidentali. Trieste's Grezar Stadium is being upgraded to meet international athletic standards by the end of 2026. Work begins at Giuseppe Grezar Stadium in Trieste. The €800,000 project includes resurfacing, new facilities, and international standard improvements, with completion set for October 2026. Lo stadio rimarrà come lo vediamo per quanto riguarda il suo aspetto. In realtà si andrà a intervenire per quanto riguarda il restyling della parte di atletica e andremo quindi a rifare il manto della pista di atletica, quindi delle 6 corsie. Andremo a rifare tutto salto in lungo, salto in alto, spostare la gabbia dei lanci, quindi andremo a fare un restyling della parte di atletica leggera. Non verrà toccato il campo in erba, però un intervento importante complessivamente da 2 milioni di euro circa, che permetterà di riomologare questa struttura, renderla di nuovo usufruibile per gli atleti triestini, ma soprattutto in grado di ospitare anche eventi sportivi. Curva Nord Trieste launches a campaign to defend Pallacanestro Trieste's future. Trieste's Curva Nord Supporters Group launched a public awareness campaign on Thursday, calling on residents and businesses to rally behind Pallacanestro Trieste amid uncertainty over the Series A1 club's future. So the last 2 months actually are going speculation around all Italy regarding transfer of the team of the Trieste basketball team to Rome. Those are not confirmed so far, but those are every day getting bigger, obviously, due to the interest of the Trieste basketball team around Italy. We are the second the second biggest team regarding fans, number of fans each game day. So there's a huge interest in this matter around Italy. Scat in Trieste, where waste becomes wonder, and 21,000 visitors are already watching the transformation. Importante per la regione ospitare una mostra così prestigiosa, con grandi artisti e con gli abiti confezionati dagli studenti delle più grandi scuole
di appunto moda italiana, e quindi è una prima edizione. Noi vorremmo nei prossimi anni implementare con altre opere, altri oggetti, quadri e quant'altro, rispetto a quelle che sono delle grandi novità, ovvero gli scarti della prestigiosa industria automobilistica Lamborghini, che qui vengono ospitati con delle grandi creazioni dei robot appunto che noi vediamo con questi scarti. 21.000 presenze in un mese, andremo avanti ancora fino al 3 maggio, però insomma contiamo che questo successo sia importante affinché i prossimi anni si possa replicare una mostra di questo tipo, e la sfilata che abbiamo fatto di moda con le modelle appunto che portavano questi abiti riciclati. Il prossimo anno altre sorprese, altre novità, ma sempre nell'ottica del riciclo e dell'ambiente. Many travelers choose Friuli Venezia Giulia this weekend. A great weekend to be in Friuli Venezia Giulia. From Tuscany, but now I'm living in Bologna, and we are here just for a weekend because we haven't visited Trieste yet. So today we will visit the city center, and tomorrow Castello di Miramare. Where are you from and what are your plans for the weekend? I am from Romania, but I live in Italy, and my plans for the weekend are going back to my family's house and relax. We're from Germany, and we plan to go to a festival in Croatia. Where are you from and what are your weekend plans? Hello, I'm from Vicenza. My weekend plans are about to go out with friends this Saturday. And what are your plans for the weekend? So I come from France in the south, from Montpellier, and we are here for the weekend to hang out between friends. Thank you for watching In Trieste Web TV. We speak your language.